Luca Vecil si è fidanzato, il primo bacio social con la top Virginia Stabloom. Dopo essere stato 10 anni con Valentina Ferragni, l'influencer Ligure è uscito allo scoperto. Aua Reppi Plus, scrive su Instagram accanto a tre romanticisme foto scattate in costiera amalfitana. Amore alla luce del sole per Luca Vecil. L'influencer Ligure, storico ex di Valentina Ferragni, ha pubblicato su Instagram tre foto super romantiche con la nuova fidanzata, la top model brunette Virginia Stabloom. Insieme in costiera amalfitana, Luca Vecil e Virginia Stabloom appaiono complici, innamoratissimi e felici, mentre si scambiano dolci sguardi e baci appassionati. Aua Reppi Plus, scrivono in un post congiunto, che rappresenta l'annuncio ufficiale della relazione. Da quanto va avanti il rapporto? Probabilmente già da diversi mesi. Le foto di lei, avvenente 25 anni di Trento, oltre che Miss Universo Italia 2022 ed ex corteggiatrice del programma Mediaset Uomini e Donne, ricevono puntualmente il like di Luca Vecil. Tanti i maliziosi commenti reciproci alle varie foto pubblicate sui social. E i più attenti avevano già notato lo stesso identico sfondo a diverse stories scattate nelle scorse settimane, a comprovare una storia felicemente in corso. Archiviata del tutto la storia con Valentina Ferragni? Sembra proprio di sì. I due si erano lasciati lo scorso autunno, lasciando tutti di stucco. Luca Vecil aveva poi confessato in un'intervista rilasciata a Il Corriere della Sera, c'è sempre stato chi mi diceva che ero solo il fidanzato di, o il fidanzato della sorella di, o anche il fidanzato della sorella della moglie di, e via così, fino alla quinta generazione. In realtà io e Valentina ci siamo fidanzati quando Chiara stava iniziando a usare i social e io, confesso, non sapevo proprio chi fosse. Cosa sappiamo di Virginia Stablum? Nata in Trentino da madre italiana e padre di origini africane, ha studiato al liceo linguistico, per poi iscriversi alla Facoltà di Scienze delle Comunicazioni presso l'Università degli Studi di Verona. Ex di Ignazio Mosser, attuale fidanzato di Cecilia Rodriguez, lavora nella moda da quando è giovanissima. Grazie per la visione! Grazie per la visione!